Perquisizioni, sequestri di beni mobili e immobili e conti correnti. Trovato il tesoro di Felice Maniero. La direzione distrettuale antimafia della Procura di Venezia ha eseguito una custodia cautelare in carcere nei confronti di chi è accusato di aver fatto da prestanome per riciclare il tesoro di Felice Maniero, l'ex boss della Mala del Brenta che ora vive con un altro nome lontano dal Veneto. I sospettati, dichiara in una nota la Guardia di Finanza, sono gravemente indiziati di riciclaggio di proventi illeciti e intestazione fittizia di beni, aggravati dalla finalità di agevolare Maniero. L'indagine, secondo le Fiamme Gialle, è scattata nei primi mesi del 2016. Gli inquirenti sarebbero riusciti ad individuare alcuni prestanome riconducibili alla famiglia dell'ex boss, che avrebbero gestito l'immenso patrimonio accumulato da Maniero nella sua carriera criminale. Si parla di circa 33 miliardi di lire all'epoca, diversificandone la distribuzione, tra acquisti di immobili pregiati e tentativi di mascherare i rapporti finanziari sottostanti. Al tempo, l'ex boss della Mala del Brenta si specializzò nel traffico di stupefacenti e nelle bische clandestine, iniziando con le rapine. È stato possibile svelare il contributo professionale di un promotore finanziario che ha attivamente partecipato al mascheramento, conclude la Finanza, e al riciclaggio di parte consistente di beni illecitamente accumulati.